L'estate passò a tonica, la conica si era fatta alla nostra intervintenza, morsa, morsi! Ti avrei stancato la testa, nell'attesa della tua venuta, della non venuta, la venuta volgeva sempre a ovest, mentre io ero sud est, il calanco gridava più forte, albino piano cantava la morte, non essere pesante, pareva facile, giuogo, apparire leggero, dicevi sempre, ma io non ero quello, io ero quello che ero, la sera mi piaceva attribuire al mio nome il grande gorgo che ci risulta implacabile e repentino, le hanno mai detto che lei ha un cognome blautino? L'estate passò a tonica, non propriamente euforica come tutte le stati che erano state le mie, ma mi colpì la sperimentazione dei materiali ed è svuoto esposto, mi sembrava una risposta al vuoto, primordiale, il calanco gridava più forte, albino piano cantava la morte, Noi siamo geni, siamo terra, siamo creatura terrestre, siamo semen, noi siamo insieme nella terra, la mia piattuna andrebbe cambiata, rottamata con una nuova oppure usata di seconda mano, un ringraziamento speciale va alla mia mano, che è superito alla mancanza di contatto umano nei momenti di solitudine. Questa fragile consolazione è tuttora mia abitudine. L'estate passò a tonica, imperativo o categorico, ti devi divertire, non vai al mare, a Ferragosto che fai? A San Lorenzo? San Lorenzo, io lo so perché tanto di stelle per l'area tranquilla, arde e cade, però quest'anno ho preferito un pool party. E non smettevo più di cercarti, tra i cocktail, i bassi, i riflettori, ho provato a cercarti nell'acqua, ho chiesto al DJ dove sei, ma senza trovarti. Bons fut lisiek les altens ansenur, quei arfei è di giustizia ed amur. Il calanco gridava più forte, albino piano cantava la morte, ma non però sei ricchio che non sento. Hanno costruito le case, con le ossa dei morti, le vie le fanno le case, nessun riparo all'ombra sulla scalinata, ripida, scombra, deserta, assolata, vuoi bere. In quelle vasche nere c'è una fresca di ponte, un chiodo d'oro, fisso in fronte di tutte le cose, visibili e invisibili. Qui solo scorbo, occhio nudo, il fondale marino, fusi nostro stratus fissidentale, un rectum del plesdocene. Qui il tempo è una palus, non lividissima, sed luminosa, luminosissima palus. Io non ti avrei mai fatto una cosa del genere. In genere ci vuole poco a trasformare il fuoco in genere, ma voglio dire a mia discolpa, mia colpa, mia colpa, mia maxima colpa. Stabat mater dolorosa, iux da cruce nella crumosa, stabat mater mater matera. Il calanco gridava più forte, al pinopierro cantava la morte. Bona serba trund, casumale, essu penetras. Bona serba trund, casumale, essu penetras. Bona serba trund, casumale, essu penetras. La rosa sfiori prima del tempo, bruciata dal nemico. L'estate passò atonica, non propriamente uforica come tutte le estate che erano state le mie. Ma alla fine di quest'estate sono più tranquillo. Il servizio al telegiornale ha annunciato un aumento del B nazionale. Grazie. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.